Grazie a tutti. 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 mmmm so yeah so this is the popular in Madrid, Spain cherry blossom cherry blossom is there once a year lang to siya makita oh ganda eh ganda talaga cherry blossom yeah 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 Sì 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 Grazie a tutti per la visione, sono molto felice per la visione del cherry blossom, questa è una parte del cherry blossom qui in Madri, Spanio, in suoncese luminosso. Quindi grazie, sono molto felice per la visione del bellissimo, grazie, grazie, grazie.